Bello. Cavolo. Il mio è il livello è così. Guardalo. Oh, oh, oh. Il mio livello è così, lo butto giù Ah, e ci mette 40 anni a risalire, cioè in Ah. pratica è come se fosse acqua, con le Minchia. piccole eliche. Jan. Adesso farlo scendere. Sì. Finito? Spaccato? Guarda, è staccato un filo Ah. di motore. Devo metterlo a fuoco, non è più. Basta contrastarla. Una volta che sa da dove arriva. Viene l'ansia, ma te verrà. Guarda, come si è alzato da solo. Vedete come i joystick. Li fai muovere comunque i joystick. Eh sì, va. Ecco, non scende più. Cazzo. Oh, oh, oh. Ragazzi, Che bello! Bravo Fabio. limite di istruzione Ma questo, come cazzo fai a diventarmi così bravo ogni volta che ti vedo, cioè? Non è mica tanto giusta sta cosa. Adesso lo spacco, Jan. Devo iniziare a scendere che non ho più batteria. Oh, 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 oh. Dai, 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 dai. Sì, no, c'è un fondo. C'è il timer acceso. No, sono dimenticato. Col LED rosso nel culo. Si Quando si vede, tira un po' si vede un puttano. Boh, il mio ho capito che devo mettere a posto i fili bene con le refuscette, perché è già la Sì. quarta volta che li rovino. Quindi quella è la prima cosa che devo fare. Le eliche piccole non sono male, sono abbastanza comode comunque. Ah. Però devo assolutissimamente rifare il feed. Quello è poco ma sicuro. Jan, non so come ho fatto. Ho visto anch'io già l'incontraria, sei stato bravissimo. Non so come ho fatto. È proprio bello il tool. Sì. Per le batterie, io c'ho un metodo. Gli dai sacco d'acceleratore un pochino e vedi come risponde. Sì. Sì, perché al massimo, se la batteria è quasi scarica, si riduce. Cioè vedi che non è più come prima. Il mio va su con 3 eliche, la terza la tiene un po' bassa. Ah. E vedo che non c'è più batteria. Questa è una delle manovre belle difficili.
Vediamo se riesco a fare una cosa più che altro. Il regime. Sì. Che finesse. Finite le batterie. Ma che finesse.